Alla console DJ Sombo! Al mixer, alle luci! Fratelli Franze, Sass! Attenzione sui gradini! Attenzione sui gradini! Atenzione sui gradini! Attenzione sui gradini! Atenzione sui gradini! Buongiorno a tutti. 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 DJ Sommo! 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 No, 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 no No, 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 no E ci buttiamo nella mischia Vai Francesco Niccolò, vai Ti aspettiamo Vai Cines Vai Beppe Mani con le mani Non, no, no, no Non, no, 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 no Non, no, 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 no Non, no, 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 no Con la testa, con il petto, con il cuore Ecco ragazzi, quando ballate giù siete bellissimi E ci divertiamo Alziamo le bambine La mamma è fuori Da, devi entrare, perché? Devi cambiarti Troppa gamma Fluma party 2.022 E ritorna allo schiuma party Dopo dieci anni, qui a Bezzano Aspetta qua Ciao Pino Simona non ti preoccupare Sono nella schiuma Buttati nella schiuma, che ecco Carmelo, te la senti di spruzzare un po' anche sui genitori che fanno da spettatori? Vai, vai su tutti Carmelo Direttamente da Messina Ciao Pia Ciao Pia Grazie. Grazie.